Disperato, senza occupazione, divorziato dalla moglie, ha tentato il gesto estremo lunedì scorso dopo le 23. 52enne di Vittorio Veneto, salito su un cornicione di una palazzina di via Martiri a Sella Valle, è salvo dopo una lunga trattativa con i militari dell'Arma. Anche Francesco, coetaneo di Treviso, rientrato dalla Germania, non trovando lavoro, preso dalla disperazione, ha pensato di farla finita. Sì, c'ero arrivato a pensare, ma dopo ho detto perché devo darle la vinta a loro? Non ha senso. Oggi lo racconta mostrandosi in viso per dire che invece ce la si può fare, aprendo il proprio sgomento all'attenzione della gente, disposta, dice, ad aiutare anche nel piccolo. Adesso come vivi, Francesco? Vivevo un po' dai miei genitori, un po' dalla mia compagna, un po' di qua, un po' di là. Ma non è che posso stare sotto dei miei, anche perché mio padre prende una pensione piccola e già fanno fatica loro. Non so, la mia ragazza per fortuna lavora, ma non è che può sempre, cioè non è vado una volta a chiedere i soldi, prende sigarette o qualcos'altro. In qualche modo mi arrangio, insomma, senza andare a rubare naturalmente, però magari trovo qualche mio amico, gli chiedo se mi presti quei 10 euro o 5 euro. Francesco vuole ripartire in tutti i sensi, riprendendo in mano le redini della propria vita e affidandosi a un altro Stato. Devi trovare un lavoro, anche se ho un curriculum di tutto rispetto, parlo 3 lingue, ma... Che lingue parli? Parlo inglese, tedesco e spagnolo normale.